5 anni e più sono passati dall'ultima volta che il comune ha potato queste grosse piante in via Pellico a Fano. Una poi oltre ad essere malata ha il tronco cavo e può cadere da un momento all'altro mentre la più grossa ormai ha inghiottito completamente i cavi della corrente elettrica. Se per il vento forte come più volte è successo un grosso ramo li spezza rimaniamo tutti al buio e nella strada alcuni di noi sono molto anziani non è giusto perché in viale Gramsci sì e qui no? Lì si sono dati un grande affare in fretta e furia per abbattere quelle malate perché pericolose per la gente e noi qui invece siamo stati dimenticati. Sono molto arrabbiati e preoccupati i residenti di via Silvio Pellico una traversa di via Canale Albani a Fano soprattutto quelli della parte iniziale appena ci vedono e ci accolgono con le loro lamentele. Noi paghiamo le stesse tasse che pagano in centro anche noi vogliamo stare tranquilli e se una di queste grosse piante viene giù può creare grossi danni alle nostre case e a noi stessi. Io personalmente sono andata due o tre anni fa mi hanno fatto compilare una scheda avevamo preso qualche precauzione non so per venire ma non ho visto nessuno in più non avendo saputo più niente chiedete che qualcuno si faccia carico perlomeno di venire a vedere e eventualmente di suonare al nostro appartamento al nostra casa e di vedere un po' cosa si può fare perché è cinque anni che non sono stati più potati questi alberi e il nostro sicuramente nella via è il più grande di tutti è il più pericoloso difatti è noi che ci teniamo carico di questa fazienda perché abbiamo la casa quasi attaccata. L'amministrazione comunale e l'ufficio verde pubblico sono stati avvertiti ci incalzano lo sanno da tempo di questa situazione ma siamo lasciati a noi stessi fino a quando poi non succede qualcosa o qualcuno si fa male veramente. Grandi problemi perché come vede è forse due volte più l'altezza della casa con con le foglie che che mi coprono il tetto è quasi ora che la cosa si risolva il più presto perché proprio non ne possiamo più.